abbia i led e allora probabilmente questa volta ci siamo partiti allo steccato I Love Cuba all'esterno Katie Dream Mille Squillie, Zebu, Blue Prussia, Queen Force arrivederci e così sia è un leggero vantaggio lungo la corda Mille Squillie davanti a e così sia arrivederci Blue Prussia, Queen Force Katie Dream, Zebu e I Love Cuba è un vantaggio lungo la corda Mille Squillie davanti a Blue Prussia arrivederci a centropista Katie Dream all'interno è Mille Squillie, all'esterno arrivederci è sempre un leggero vantaggio Mille Squillie davanti a arrivederci Blue Prussia all'interno è Mille Squillie, all'esterno arrivederci passa arrivederci davanti a Mille Squillie Blue Prussia e Katie Dream di prepotenza arrivederci Carletto Fiocchi energico in sella questa Blue Air Force di Casabotti che è andata a piegare un'eccellente Mille Squillie però che ha lottato fin dal primo metro e si è arresa soltanto nei pressi del palo che è andata a piegare un'eccellente Mille Squillie grazie a��� Grazie.